Quanti giri sono adesso? 100? Bene, ormai fa anche 200. Quanto, riesci a misurare quanta potenza assorbe? 20 watt. 20 watt solo? No, 50, 50 ma va benissimo. Firma subito. Fatto troppo 50 va benissimo. Stai scherzando? Firmiamo subito. Vado per su. Quanto è? Prima volta che gira, fallo girare un attimo così un po'. Sono 70 watt adesso. Ci sta, Pensavo vibrasse di più. Le bilancia? Eh sì, non è perfettamente bilanciato. No, aspetta. Anche fare un pochino di giri così. Non è tantissimo di più. Quanto è di vibrazione?